anche se ha rubato e ha fatto zina. Il profeta sallallahu alaihi wasallam era per lui una cosa strana. Anche se ha fatto questo e questo, Jibril ha detto ancora una volta, anche se ha fatto questo e questo. Ha ripetuto il Nabi sallallahu alaihi wasallam 2 volte ancora, finché che Jibril gli ha detto anche se ha bevuto l'acqua. Non vuol dire questo hadith che dobbiamo fare queste cose, perché queste cose sono haram, sono grandi peccati, tolgano la fede, allontano di Allah subhanahu wa ta'ala, ma però per dire che la fede è la più importante. Per questo il discorso non è anche di dire solo ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, a lavorare di mantenere una fede corretta, che piena nel cuore, che profonda in Allah subhanahu wa ta'ala. E se uno cerca di trovare questo, vedi bi'idhnillah che tutta la sua vita cambierà. La sua vita del credente, del musulmano cambia. Per questo il Nabi sallallahu alaihi wasallam, anche in quegli momenti duri, più difficili, era sempre, masha'Allah, sallallahu alaihi wasallam, pieno di fiducia in Allah, pieno di speranza. Nell'Hijra stessa, prendiamo il primo caso. Nell'Hijra sappiamo che Quraysh ha messo una grande premio a chi caccia, a chi porta Muhammad e Abu Bakr radiallahu anhu, morti o vivanti, prendano 100 cammelli. Una grande fortuna. Arriva Suraqa ibn Malik, quell'uomo, quel cavaliere che ha detto io non ho mai caduto del mio cavallo, caduto lì quante volte, e lui ha trovato veramente Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia un profeta, ha visto la sua serenità, ha visto la sua forza, ha visto il suo comportamento, ha visto il tutto, e quindi lì ha creduto, ha visto davanti in modo pratico. Questo non è un uomo normale, questo è un profeta di Allah subhanahu wa ta'ala. Il profeta alaihi salatu wassalam in quel momento propone a Suraqa qualcosa inimmaginabile. Ha detto: Ya Suraqa, cosa pensi che tu un giorno prendi i gioielli di Kisra? Kisra era più famoso presidente nel mondo, ha un potere enorme. Suraqa dice: ma Kisra non Sharwan, quello lì. Forse lui ha voluto sapere se forse non sbaglio di pronuncia. Qala Nabi sallallahu Kisra non Sharwan, lui. Guardiamo bene, un uomo, lui non tiene anche la sua sicurezza in quel giorno, in quel momento, però vede lontano, vede il bene, perché ha fede in Allah subhanahu wa ta'ala. E questo che dobbiamo avere, questa è anche una sunna del Nabi sallallahu alaihi wasallam. Io veramente, fratelli, mi disturbo tanto quando sento fratelli parlano del sunna, tutto il comportamento del Nabi sallallahu alaihi wasallam una sunna. Noi non siamo a un mercato a scegliere questo e questo, tutto, la pratica, salat sunna, as-siyam sunna del Nabi sallallahu alaihi wasallam. I comportamenti del Nabi alaihi salatu wassalam dobbiamo imparare, dobbiamo seguirlo alaihi salatu wassalam, nel suo comportamento, nel suo modo di pensare, nelle sue qualità, nel suo modo di gestire anche le cose. Quindi il Nabi sallallahu alaihi wasallam ha avuto una fede enorme in Allah e vede sempre il bene. E per questo dico ai fratelli, quello che è più grave che può toccare i musulmani, una comunità musulmana, una minoranza musulmana, un musulmano in tutti, di avere un sentimento di perdita all'interno. Questo è grave. Un musulmano può perdere qualcosa, non arriva a realizzare, però non deve mai perdere dentro la fede in Allah, la fiducia in Allah. E vediamo un po'. Forse tanti dicono: ma oggi noi siamo così deboli, quelle altro, non vediamo nessuna speranza, siamo dispersi, non lo so cosa. Tutto questo è vero, però non dobbiamo averlo all'interno. Dobbiamo avere una fede in Allah subhanahu wa ta'ala. Così era Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Un'altra storia, nella battaglia del Khandaq,
in quel giorno dove i Sahaba anche avevano paura di uscire, perché sono intorati di nemici, di armi, tutto quello, saranno finiti. Il Nabi sallallahu alaihi wasallam quando faceva il Khandaq, faceva quella... Sì. Ha toccato una pietra, un sasso grande, e ha visto qualche centile. Ha detto Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala mi aprirà questa o questa e questa. Ancora una volta, un momento dove non c'è niente di speranza, tutto è scuro. Non c'è anche il sentimento di sicurezza. Forse i musulmani saranno finiti quel giorno del Khandaq. Nabiyuna alayhi salatu wassalam aveva questa visione e ha trasmesso ai suoi sahaba anche questo. E questo è molto importante, fratelli. Non sono discorsi facili questi. Sono argomenti centrali nella nostra personalità, nel nostro percorso e nella nostra vita anche, il nostro futuro. Vedere che i musulmani, l'Islam ha subito, ha vissuto musulmani tante prove, tante cose molto difficili, erano momenti più oscuri di quelli che oggi, alhamdulillah, oggi sarà migliorato se noi abbiamo fede in Allah, se noi teniamo la nostra fede e se noi seguiamo nel modo corretto il nostro profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E per finire, guardate molto bene che il Nabi sallallahu alaihi wasallam, malgrado tutto questo, aveva fede in Allah, aveva forza, aveva coraggio, aveva speranza, però non ha mancato di preparare bene la sua vita. Il profeta ﷺ ha preparato la hijra in un modo, ha organizzato la hijra in un modo molto perfetto. Bukhari racconta il hadith che il profeta ha scelto un uomo, un navigatore, un uomo che guida una guida, che era il migliore che c'è sulla terra in quel momento, che ha guidato il Nabi sallallahu alaihi wasallam, perché sapeva i percorsi, i montagne, i nascosti, tutto lui sa. Quindi il profeta alaihi salatu wassalam, da A a Z, ha preparato un modo perfetto e corretto e ottimo la sua hijra. E qui impariamo anche la sunna del Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dobbiamo seguire il profeta sallallahu alaihi wasallam anche quando lui era un presidente, come ha gestito il suo Stato. Lui capo di una comunità, come ha gestito la sua comunità. Lui capo di famiglia, come si è comportato nella sua famiglia. Lui è un vicino, che ha un vicino non musulmano, come si è comportato lui sallallahu alaihi wasallam. Tutti questi sono linee a seguire del nostro profeta alaihi salatu wassalam. Perché il nostro profeta dobbiamo vedere la sua immagine completa e dobbiamo prenderla come la guida in tutti gli ambiti della nostra fede e della nostra vita, inshallah ta'ala. أسأله تبارك وتعالى أن يجعلنا جميعا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه اللهم اهدنا فيمن هديت